esordire, mi devi dire, il meglio deve ancora venire. Segui per dire, il meglio deve ancora venire. Mi devi dire. Promuovo la Virtus Corno perché veramente complimenti a tutta la società, a tutta la squadra e soprattutto a Mister Tortolo, perché ogni volta becca di quelle scommesse, ma è un vincente, quindi questo mi fa piacere. Oltre le previsioni, come facesse caldo a dicembre, come ci fosse neve a primavera inoltrata. Le cose accadono, a volte per caso, a volte no, non con Tortolo in panchina. La Virtus Corno è giovane e bella, e oltre le previsioni, è lassù, in alto in classifica. Merito anche, siamo sinceri, di una collaborazione fortunata con la Manzanese. Ma adesso non si esalta l'Union, il sole batte a Corno di Rosazzo. Bella e vincente oggi, questa Virtus ha spiazzato tutti. L'obiettivo resta la salvezza, ci mancherebbe, ma di questo passo potrebbe arrivare molto più facilmente dell'anno scorso. I motivi del successo? Il lavoro, perché Tortolo con questi ragazzi si trova 4 volte a settimana. Diav sta tornando un fenomeno, che talento! Pinescarel fa gol e anche se parte dalla panchina fa bene. Il ragazzo sta diventando sempre più uomo, capace di risolvere. E poi tutti i giovani stanno bene e c'è chi è tornato brillante, come qualche stagione fa. Vedi De Blasi o Zuccatti, che si è abbonato di nuovo con il gol, come ai tempi di Caporeacco, ma oggi siamo in eccellenza. Oltre le attese, anche lui. Chi l'avrebbe detto, questa Virtus, che si è salvata l'ultima giornata, che ha perso Battistin, Marangone e Filippo. Eppure è lassù, oltre le attese. Chissà se dura, dicono alcuni. Vedremo in primavera, se c'è un po' di neve e la Virtus è in alto, sarà tutto oltre le previsioni. Oltre le previsioni, questa Virtus Corno, se dovessimo fare il meteo, avete sentito proprio in chiusura di servizio quella sigla diventata famosa con la RAI, se dovessimo fare il meteo non so se Mattia Pertoldi avesse pronosticato o previsto la Virtus al Sud. Ciao Mattia. Ciao Massimo, ciao a tutti i telespettatori, no direi proprio di no. L'ennesima sorpresa targata Gianni Tortolo, sta facendo molto bene, anche in virtù di tutti quei tourbillon estivi in cui non si capiva bene come sarebbe andata a finire e dove sarebbe andata a parare una squadra come la Virtus, che ha perso gente comunque come Marangone, Battistin, Luca Filippo, giusto per citarne qualcuno. Invece mi sembra che comunque i pezzi arrivati assieme ai giovani che avevano già la capacità di Tortolo stia facendo non soltanto molto bene, ma rappresenta un pochino la vera sorpresa di questo inizio stagione in eccellenza. È la sorpresa, quindi merita giustamente la copertina in questa settimana? L'avresti condividi? Direi proprio di sì, magari ecco, se vuoi in eccellenza loro e in promozione l'Oltre. Cioè, è vero, come tipologia non che l'Oltre magari non è così una sorpresa come la Virtus Corno, però sicuramente una squadra che in 6 giornate di campionato non subisce nemmeno un gol, tanta roba. Sì, questo dato fantastico nei dilettanti lo troviamo in Serie D con il Pordenone, esatto. Questo dato dei 0 gol subiti. Ecco, la Virtus Corno invece di gol ne fa tanti, anche per questo forse è andata oltre le previsioni, però come hai detto tu ha perso Filippo, però questo Diav è tornato il Diav che si era fatto notare in D, no? Sì, questo giocatore ha potenzialità fisica straordinaria, ha anche un'ottima tecnica, mi ricordo il gol che ha fatto a San Daniele, qualcosa di pazzesco, per dirne uno. A San Vito aveva fatto molto bene, pur magari con qualche periodo di appannamento, ed è chiaro che in eccellenza può fare davvero la differenza in una squadra come quella di Tortolo, che è un po' diversa dal solito, almeno per quanto riguarda la tradizione di Gianni, cioè erano squadre molto chiuse, che subivano poco e magari col gollettino ti portavano a casa la partita. Ci sembra un pochino cambiato il trend. Senti, cosa dirà il presidente Taboga della Manzanese, perché lì sai, no? Insieme hanno costruito un po' anche a livello giovanile, però ne sta beneficiando più la Virtus che lui con la sua Manzanese, no? Anche se anche lì troviamo ottimi giovani, no? Sì, troviamo ottimi giovani, se vuoi c'è un impatto un po' diverso, un gran numero di giovani senza ombra di dubbio, però con qualche elemento anche così di spicco, se vogliamo, da Comaz in mezzo al campo a
a Monnels in attacco per la Certo, direzione del certo. campionato di promozione della scorsa stagione, però credo che anche l'idea di Nelio Taboga sia comunque quella di provare a puntare anche sul lungo raggio Assolutamente. sui giovani, si è visto nella struttura stessa di squadra. Sai, poi vai un po' a periodi, vai ad annate, Sì, non è sempre E però così, un po' sotto le previsioni invece la Manzanese, se abbiamo detto che oltre no, le secondo me no. No? No, secondo me no. Io l'ho vista in Coppa Italia 2 volte, è una squadra che gioca bene a calcio perché l'Union li fa sicuramente giocare in maniera molto vivace e molto, così, con molto sprint, però insomma è una squadra dall'età media molto molto bassa, Certo. ha il gap di esperienza che una categoria come l'eccellenza con certe tipologie di squadre la paghi. Ultima cosa, Virtus Corno, abbiamo detto chissà, qualcuno dice non durerà magari. Facendo adesso le previsioni, la possiamo ritrovare anche in primavera in posizione importante? Tu cosa ne pensi? Non è facile, no, non è facile da dire, può essere che tutto bene, dipende da tante variabili, adesso con le temperature basse, bisogna vedere gli infortuni, malattie, squalifiche, comunque ha una rosa buona, ma non è che una panchina così elevata e così importante. A me, diciamo così, vista anche la simpatia e la stima che nutro nei confronti di Gianni Tortolo, non mi dispiacerebbe. Da qui a dire che possa primeggiare forse è un pochino più difficile, anche perché bisogna vedere un attimo cosa fanno a dicembre certe squadre. Non sono oltre le previsioni due squadre come Azzanese e Fontanafredda, però forse non si sarebbero aspettate di giocare questo derby pordenonese di sabato da prime della classe. Primo Fontanafredda, seconda Lazzanese. Mai così prime queste due squadre, e c'è anche questa sfida delle panchine. De Pieri contro Giordano, un po' l'allievo e il maestro. Giordano iniziò insieme a lui a collaborare proprio a Fontanafredda, poi intraprese la sua di carriera, e ad Azzano ha fatto molto bene, e arrivano i complimenti anche dell'amico De Pieri. Sentiamo l'intervista doppia ai due protagonisti in panchina di Fontanafredda e Azzanese, e ci proiettiamo così verso questo derby che è un po' la partita più importante di questo fine settimana in eccellenza. Via! Azzanese Fontanafredda, che significato ha questo derby adesso? Anche se siamo a inizio campionato è chiaro che è un derby importante, che sarà sicuramente non dico un crocevia, però è chiaro che si delineano sicuramente degli obiettivi. Insomma ha un significato particolare perché credo sia la prima volta, se guardiamo gli ultimi anni, che si trovano due pordenonesi davanti in classifica. Se vince il Fontanafredda, diventa la favorita per vincere secondo lei? Ma diciamo che dopo comunque l'acquisto di giocatori importanti e soprattutto l'ultimo Daniele Vicentin, è chiaro che il Fontanafredda, la struttura societaria per gli ultimi campionati svolti, è indubbiamente una delle squadre che può puntare a vincere il campionato. E abbiamo un grande vantaggio, che è quello che abbiamo sempre avuto in questi anni, che non abbiamo mai vissuto come un problema il fatto di dover o poter vincere un campionato. Se dovesse vincere l'Azzanese contro una squadra importante come siete voi, diventerebbe un po' più importante come squadra, più favorita anche? Ma io credo che l'Azzanese lo sia a prescindere da quello che sarà il risultato di sabato, sinceramente. La squadra dell'Azzanese è una squadra costruita per vincere, anche se loro si sono un po' nascosti, però basta vedere i giocatori che sono arrivati. Quindi... Mi dica il punto di forza della squadra di De Pieri. Società con Nubio, mister, direttore sportivo, che hanno Roman Del Prete che in ogni momento può risolvere la partita. Questo forse è uno dei grossi punti di forza. Il punto di forza dell'Azzanese? L'allenatore che io conosco molto bene. Io credo che sono 10 anni ormai che alleno in Friuli, ho sempre sentito parlare di questa Azzanese, sempre anche in termini abbastanza positivi. Poi i fatti reali erano che l'Azzanese arrivava settima, ottava, nona in campionato, e da quando è arrivato Davide Giordano all'Azzanese le cose sono cambiate, io credo non a caso, e l'Azzanese oggi si trova nei primi posti, e credo che il grande merito
sia di questo allenatore, che ha portato mentalità, ha portato giocatori, ha portato organizzazione, ha portato calcio vero. Come ci arriva al derby lazzanese? Ma in salute, cercheremo di recuperare un paio di giocatori che domenica scorsa non sono stati disponibili per alcuni acciacchi, ma insomma con grossa consapevolezza che questa è una squadra che può fare un buon campionato. E come arriva a questa sfida il suo Fontana Fredda? Non arriva benissimo perché lasciamo per strada 3 giocatori dalla partita di domenica. Tanto non c'è nulla da nascondere, non saranno della partita sicuramente né Moras, né Malerba, né Nico Dalcin, e sinceramente insomma, mi sarebbe piaciuto giocare questa partita con tutti gli effettivi. Allora, mai così prime, Azzanese e Fontana Fredda. De Pieri lo avete sentito, ha fatto dei grandi complimenti a Giordano. Prima l'Azzanese è una squadra che poteva far bene ma non ha mai fatto davvero bene. Con lui la musica è cambiata. È lui il segreto dell'Azzanese? Io non lo so, è vero che è una squadra lazzanese che ha fatto bene dai tempi di Stefano De Agostini in categoria, quindi comunque ha un passato consolidato, una scelta dei giocatori, una dirigenza valida, ha preso Tocchetto quest'anno, però è chiaro che se li mettiamo su un piatto della bilancia è più sorpreso, ti aspettavi forse qualcosina di meno dal Lazzanese che dal Fontana Fredda. E allo stesso tempo però è una squadra che può viaggiare sulle ali dell'entusiasmo. L'abbiamo visto in passato quando ha vinto il campionato il Sarone, nessuno se lo sarebbe aspettato per quanto avesse avuto un'ottima squadra. Quando l'ha vinto il Tor Viscosa, anche lì nessuno probabilmente l'avrebbe pronosticato. Può essere un'annata simile questa? Può essere, perché è un'annata questa comunque dove non c'è una lepre immediata come tante altre volte. Il Kras sta facendo difficoltà, il Kierlins non ne parliamo, il Fontana Fredda è forse una delle più serie candidate anche per una struttura di squadra forte, veramente forte. Io l'ho vista soltanto con te in Coppa Italia a Carlino, mi ha dato l'impressione, pur senza gente come Moras ad esempio in campo, di essere veramente quadrata. Un giocatore come Visentin dietro e piccolo in porta, una struttura di squadra, un asse centrale fortissimo. Ha detto De Pieri proprio mister Giordano, che vediamo nel nostro schermo in studio, che non deve nascondersi, tutta l'Azzanese non deve nascondersi, anche se un po' lo ha fatto. Tu cosa ne pensi? Sai, è sempre il discorso delle squadre che non vengono costruite o non pensano inizio stagione di poter primeggiare. Finché tu viaggi a fari spenti è meglio. Perché comunque l'attenzione di media, ovviamente con le debite proporzioni siamo in eccellenza nei dilettanti, certo, non in Serie A, ma l'attenzione dei media, degli addetti ai lavori magari si concentra su altre squadre o su debacle di altre squadre, vedi Crasso, vedi il Kierlins fino a questo momento, e tu puoi continuare ad accumulare punti. Poi se arrivi a gennaio o febbraio con un bagaglio di classifica importante e una struttura di squadra dove non hai perso magari per lungo tempo giocatori o non hai squalifiche di lungo termine, pressioni non ne hai, tutto quello che viene è riguadagnato. Sei comunque nel Pordenonese, per quanto Azzano è abbastanza vicino insomma, alla provincia di Udine, ma sei nel Pordenonese, quindi anche in caso di una promozione di Serie D puoi andare a pescare dal bacino del Veneto orientale, che è fondamentale, soprattutto per i giovani, quindi io non vedo perché no. Fa bene magari Giordano a tenere un pochino i fari bassi e a spegnere tutto l'entusiasmo che in 6-7 partite non vale neanche la pena trascinare, certo, però certo. I numeri dicono che insomma, in questo campionato al momento non c'è una squadra che domini. Assolutamente, anche De Pieri ha ripetuto un concetto che espose anche 2 anni fa, ovvero noi non abbiamo la pressione di vincere a Fontana Fredda, però è vero che Fontana Fredda e Azzanese sono arrivate ad un percorso di maturità tale. Io non escluderei che possano giocare per vincere il campionato, ma non tanto da sorprese, ma quanto da squadre che hanno una loro solidità, sì, per crederci. Io ci credo, queste due. Sì, io ti dico, forse così, sulla carta €1 in più lo potrei mettere su un Fontana Fredda. È vero che magari non hanno una rosa ampissima, magari, no? Sì, però non ce l'hai ampissima, però non hai neanche le 34 partite di una Serie D, ne hai 30. Nei 30 e hai scomuto una serie di giocatori, in primis a Fontana Fredda, di una certa età, non anagrafica ma età calcistica, che riescono anche a gestirsi. Io non credo che Moras o Visentin abbiano bisogno di lezioni su come si sta in campo, su come si gestisce. L'Azzanese, ti dico, davanti fa paura, Carniello è bravo, Tocchetto è bravo, gente che
può dire la sua, non hanno pressioni, non hanno il vincolo di dover vincere. Non vedo perché dovrebbero provare a tirarsi indietro. Anche come struttura societaria in passato abbiamo visto squadre che hanno fatto la Serie D con molta meno disponibilità anche economica, se vogliamo, di Fontana Fredda Lazzanese. Certo. È vero che, come dicevamo, mai si sono trovate in questa situazione, ovvero prima contro seconda, mai entrambe sono state così al centro anche dell'attenzione, tra virgolette, come hai detto tu, mediatica, no? E arriva in un momento particolare questo derby e per questo diventa ancora più affascinante, possiamo dirlo. Diventa ancora più affascinante, l'unica passame la sfiga che hanno è che nella stessa giornata si gioca a Pordenone Marano. È vero, è vero. Questo è un po' una sfortuna. Quella è un po' una sfortuna, sì, perché... Ma anche che noi abbiamo parlato in studio domenica di questa cosa dei derby, questa sfida qua meritava di essere giocata, io l'avrei posticipata la domenica, sai, con tutta l'eccellenza in campo. Oh sì, oppure non so, un Monday night, io sono sempre abbastanza... Comunque l'evento, sei d'accordo anche tu, dove siamo giornalisti e quindi a noi piace più l'evento. Mi sembra che il derby di Bannia di sera sia piaciuto tantissimo. Infatti, secondo me lì è l'esempio che bisogna lavorare e ripetere cose di questo però tipo. Ci vuole anche un pochino, secondo me, di entusiasmo da una parte delle società. Voglio dire, io non credo che la federazione abbia problemi se due società si mettono d'accordo a spostare sesta, settima di campionato, non l'ultima, sì, per però, amor di Dio. Mattia, è più facile secondo te che arrivi dalle società questi input o da chi è organizzatore di eventi, dalle società per un semplice motivo, perché la federazione a inizio stagione non può sapere a che punto di classifica arrivano. È chiaro, allora ma il problema della federazione generale, non del Friuli Venezia Giulia, è che non può permettersi di organizzare il cammino in corso. Questo è un po' un peccato. Lo so. Quello è però un problema regolamentare che andrebbe un attimo verificato a Roma più che però io dico, se magari ti metti d'accordo, dici magari posso fare un impianto come Fontana Fredda, tra l'altro dove è meraviglioso, o al ritorno, all'andata con Cadazzano è bello grande, certo. Le strutture ci sono, i fari non sono un problema, ci si mette d'accordo, fai il lunedì sera alla settima di campionato, quindi non è l'ultimo, devi avere la regolarità allo stesso minuto, tutte queste cose qua. Potrebbe essere un'idea validissima. Io credo, guarda, quello che abbiamo visto a Fiume Veneto Bannia è quasi irripetibile, perché abbiamo mostrato la clip, l'abbiamo mostrata anche su Facebook, insomma, gente che ballava e cantava. Ma lì anche la prima volta, no? Esatto. Io mi ricordo il primo derby è la Schievo, per dirti, era in Serie A, la prima volta che il Chievo è venuto in Serie A. È normale. Quindi Fontana Fredda Lazzanese non avrebbe quel tipo di situazione, non sarebbe così trascinante, però se da sola, se nel contesto giusto, sarebbe ancora più visibile. Sì, ecco. Va bene, il sabato comunque non ci saremo, le immagini le vedrete, ne parleremo ancora di questo derby, ne abbiamo parlato ampiamente in questa prima parte di Tutto Campo. Adesso pubblicità e poi ritorniamo insieme a Mattia Pertolli del Messaggero Veneto. Nuovo ristorante Antica Osteria ai Tubi. Take my eyes to look around, take my ears to listen to the stars. This is what you are. Knock me down, knock me out, make me feel shy. But when you hold me in your arms, I could just Antica Osteria ai Tubi, ristorante e wine bar. A Palazzolo dello Stella, via Nazionale 59. Per info e prenotazioni 0431 58 041. Hai un'azienda edile o sei un privato? Chi ti può fornire tutto, ma proprio tutto il materiale per l'edilizia? Zanutta, nei suoi 5 punti vendita. Zanutta produce anche gabbie in ferro, solai e tette in legno. Da Zanutta avrai una consulenza specializzata in tutti i settori e potrai trovare dai mattoni al cemento, dai rubinetti alle piastrelle, dall'attrezzatura edile alla ferramenta minuta. Zanutta, l'edilizia a 360 gradi. Zanutta SRL, a Muzzana del Trugnano, Carlino, Trieste, Feletto Umberto e Pocenia. Imper Cold Systems, dal 1981 sul mercato italiano ed estero.
Imper a Staranzano realizza celle frigorifere, dispone di 2 unità produttive attrezzate alla realizzazione di diverse tipologie. Tecnici esperti, risposte rapide ed ottimali per risolvere tutti i problemi di spazio e di misura che i clienti pongono. Imper è il fornitore più importante per Fincantieri in Italia. Un'impresa legata al territorio, veste l'intero settore giovanile dell'Unione Fincantieri Monfalcone. Dal 1981 Imper, costruzione celle frigorifere, in via Grazia Deledda a Staranzano. Cerchi un'idea originale? Scegli Roberto Tonizzo a Codroipo, che da più di 20 anni propone ai suoi clienti soluzioni creative e di qualità, specializzati nella produzione di timbri in gomma incisi al laser, targhe, cartellonistica. La nostra clientela abbraccia tutte le categorie, dal privato all'artigiano, agli enti pubblici. E poi le società sportive. Da Tonizzo c'è un'ampia scelta di coppe, targhe e trofei. Rendi ogni momento speciale. L'idea giusta la trovi qui. Premiazioni, regali, t-shirt e tanti gadget personalizzati con una grafica accurata e attenta al dettaglio. Roberto Tonizzo ti aspetta a Codroipo. Cercaci anche su Facebook. Amici di Tutto Campo, l'ultimo giovedì del mese parleremo di calcio dilettanti in prima serata alle 21. Si parte giovedì 24, il primo tema dedicato agli arbitri, intervista al presidente Massimo Della Siega. Con i nostri ospiti parleremo di questo tema, lo analizzeremo e poi il riepilogo di quello che è stato il calcio regionale. E rivedremo le migliori giocate, analizzeremo le squadre più e le squadre meno. Vi aspetto giovedì 24 ottobre alle 21 con l'intervista a Massimo Della Siega. Si parte giovedì alle 21. Vi aspetto a Tutto Campo, il meglio. Il meglio deve ancora venire. Durante la pubblicità avete visto il nostro promo a Tutto Campo, il meglio, non ogni giovedì alle 20, ma la novità dell'appuntamento ogni ultimo giovedì del mese, lo speciale. Andremo a ripercorrere un po' quello che è successo durante il mese di ottobre, ma ci sarà ogni volta. Ne ha da parlare questo. Ne ho, e partiamo con l'argomento arbitri, dopo il caso con la Gemonese che ha portato anche a qualche polemica. A bocce ferme torniamo un po' su quell'episodio, ma è anche l'occasione con Massimo Della Siega per parlare in generale del movimento arbitrale, sempre un argomento che interessa, no? A qualsiasi livello. Sì, quindi con lui cercheremo di sviluppare questo e poi giovedì alle 21, prima serata, una volta al mese, lo speciale con i nostri ospiti, vi aspetto. Avete visto il promo, adesso vi mostriamo un po' di gol, i migliori questa settimana. Ce ne sono stati tantissimi di belli ed ecco i 5 che abbiamo scelto, che potete votare sul sito del Messaggero Veneto. La clip. Stiamo parlando di derby, abbiamo visto l'ultimo gol bellissimo, quello di Cordazzo del Fontana Fredda, niente male, però ci sono 5 gol
uno più bello dell'altro, quale scegli? Quello di Zambon è tanta roba, Quello di Zambon. Zambon è tanta roba, però mi piace anche quello di Balzano, sia per l'assist col contagio di Favro, sia per la sterzata, mi ricorda Muriel, con le debite proporzioni contro la Roma lo scorso anno. Fu a Burdisso che andò un pochino a patate e questa volta caldato, però bravi tutti e due. Tra i due forse quello di Zambon voterei quest'anno. Quello di Zambon è un'azione davvero molto molto bella. Questo che stiamo ancora vedendo di Balzano, c'è l'assist come hai detto tu di Favero e la giocata di questo ragazzo che dimostra di avere i colpi. Anche questo che toglie le castagne dal fuoco a De Pieri, niente male, anche perché Cordazzo era praticamente entrato all'ultimo secondo, si fa male nel riscaldamento Moras ed ecco che il jolly è questo qua. Insomma, questi migliori gol che potete vedere sempre solo su FVG Sport Channel. Ma adesso cambiamo argomento. Abbiamo visto il gol di Zambon del Porcia, questo gol siglato al Lignano. Fa molto male al Lignano tutto questo perché vediamo il nostro titolo appunto, ancora esoneri. Il gioco di parole con il mister Silvano Neri, cambia l'accento in questo caso, però il concetto è che ancora una volta nei dilettanti passano un po' di giornate e si cambia la guida. Stavolta esce di scena Silvano Neri dopo la sconfitta col Porcia, entra in scena Agostino Flaborea. Come leggi tu questa scelta del presidente del Lignano Scudeler? Allora io la dividerei in due parti. La prima è che numeri alla mano purtroppo nel calcio ci sta. È una squadra a 4 punti, se non ricordo male, a 4 punti in 6 partite di campionato, che è retrocessa, che comunque aveva allestito una squadra tenendo soprattutto Mazzola e Virgolini, non dico per vincere il campionato, ma quantomeno per puntare ai playoff. Partita malissimo, veramente male anche questo. Quello di Zambon è un gran gol, però evidenzia dei limiti dei due centrali che sono incredibili e quindi tutto sommato... Strano però perché il Lignano la difesa era quadrata, funzionava. Non lo so che forse si è rotto qualcosa, diciamo che i numeri alla mano e nel calcio italiano l'esonero ci può anche stare. La scelta dell'allenatore di ripiego, chiamiamolo così, è quella di un grande allenatore come Agostino Flaborea, perché al di là del passato che parla per sé, senza troppe parole, bisogna anche ricordare che è un allenatore che si mette molto dal punto di vista tattico a coprire i varchi, a coprire tutto forse quello che cercava. Se è vero quello che si è letto sui giornali, io questo non lo so, che l'esonero a Neri gliel'ha comunicato direttamente Flaborea per una sorta di noblesse oblige in cui si chiama il predecessore. Ecco, da quel punto di vista Scudellera, da un punto di vista di stile e di eleganza, se è vero mi lascerebbe... Cerchiamo di ricostruire un po' quello che è accaduto in questi ultimi giorni a Lignano. Ecco, con le immagini le vedete, arriva questa sconfitta a Porcia. Marino Scudeller è un po' arrabbiato, resta a colloquio con Silvano Neri, poi scatta la chiamata domenica a Flaborea. È vero che il mister che vediamo nelle nostre immagini, l'ex mister del Rivignano, è stato contattato la domenica, era convinto però che avesse già comunicato Scudeller questo e per il rapporto di amicizia con Silvano Neri gli fa una chiamata. Va sottolineata un'altra cosa, è evidente, nell'ambiente si sapeva questo, il numero di telefono di Flaborea sull'agenda di Scudeller c'era da una settimana, però la verità è che lo chiama solo dopo la sconfitta del Porcia. Quindi insomma probabilmente ricostruito un po' qual è stato i momenti che ha vissuto il presidente, non era contento da qualche giorno. Il mister Neri, quello che gli è dispiaciuto è che non avesse avuto pazienza, perché anche lui diceva che qualche giocatore mancava e doveva recuperare la forma. Doveva avere più pazienza forse? Questa è la storia del calcio italiano, dalla terza categoria alla Serie A. Che i presidenti non abbiano pazienza è un dato di fatto. Esistono realtà dove magari fai un punto in 5 partite, non ti mandano a casa, arrivi quarto in campionato a fine stagione, realtà dove invece basta sbagliare 2 partite, eri Palermo per fare un nome, e salti. Nei dilettanti forse un pochino di pazienza in più, senza nulla togliere ad un allenatore che io adoro sia personalmente che tecnicamente come Flaborea, però è anche vero che insomma, chi paga anche il diritto di prendere le decisioni che
preferisce. Certo. 4 punti in 6 partite sono pochi, io non so quanta gente gli mancasse adesso. Diciamo che Panfili lo aveva recuperato ma non era al massimo della forma, Mazzolo non è mai stato al massimo della forma, Ha fatto un gol fino adesso. mancava Donà infortunato, D'Imporzano tra squalifiche anche lui un po' acciaccato, poi su tutte cose che il mister Neri ha detto non possono giustificarci del tutto, però è vero che un Lignano completo, e ce l'avrà probabilmente Flaborea, non è squadra da 4 punti. No, assolutamente no. Questo possiamo dirlo. No, quello è... Quanto farà la differenza allora a questo punto? Il capitolo chiuso quello di Neri, purtroppo, sfortuna, mettiamoci anche questo ingrediente, sì. Quanto influirà, quanto potrà fare invece questo signore che a Rivignano ha riportato Rivignano in eccellenza? Secondo me tantissimo. Da un punto di vista non soltanto motivazionale ma anche della pura tattica è uno dei più preparati, mai una parola fuori posto, poi mai un volume più alto nello spiegare le proprie cose, ma semplicemente tanta competenza, tanta professionalità. Poi dipenderà tanto, nessuno fa miracoli, se tu metti Mourinho ad allenare l'Ascoli non è che vince a San Siro, però se recupera tutti i giocatori, ci mette anche la sua competenza, secondo me può tirare fuori dalle secche il Lignano. Vedremo se accadrà. Faccio il mio migliore in bocca al lupo, insomma, anche perché... Assolutamente, ci uniamo. Lignano-Cordenons diventa quindi una partita da seguire, perché c'è il Cordenons capolista contro una squadra che deve reagire con la prima in panchina di Flaborea. E tra le partite interessanti della domenica andiamo a vedere con la grafica quali sono le altre. Abbiamo titolato così: a tutto campo alle 19:30 vi aspetta come ogni domenica per vedere le prime immagini, per parlare di quello che accade nel weekend regionale. Però il titolo va Pordenone, telecamere su Pordenone e provincia. Perché? Perché c'è Pordenone in Serie D, la grande sfida col Marano alle 14, poi al sabato abbiamo parlato di Alzanese e Fontanafredda alle 15:30 e attenzione, c'è anche Prata Torre la domenica. È il momento del calcio pordenonese? Sì, basta vedere le classifiche. Dalla Serie D all'eccellenza, al girone di promozione, Cordenons, poi ci sono Torre e Porcia. Squadre che stanno facendo molto bene, che hanno organici importantissimi. Questo significa che non soltanto forse nella destra tagliamento c'è ancora qualche soldino in più rispetto che da noi, ma che soprattutto hanno lavorato molto bene negli anni passati. Andiamo a vedere, come dicevi tu giustamente prima, i passati recenti, Fontanafredda, Alzanese in eccellenza, ma anche dello stesso Cordenons. Certo. Il Cordenons con Dorigo ha fatto benissimo. Il Torre è una squadra che ha avuto magari qualche problemino, però ha assemblato un organico molto importante. Da Pieve col Porcia ha esperienza da vendere. Sono sicuramente tra le squadre che possono fare meglio ed arrivare fino in fondo, soprattutto in promozione. Eccellenza è sempre il punto di domanda, vediamo se si svegliano le due grandi, se no. Quali sono queste due grandi? In teoria Crass e Kierlings, no? Però se si continuano a perdere punti così poi diventa anche difficile provare a recuperare, puoi comprare anche... Abbiamo citato lunedì il tuo articolo nella nostra rassegna stampa dove hai definito brutto e irriconoscibile il Cerlis Buzzano. 65 minuti orrendi, poi quando hanno cominciato a giocare palla a terra invece di tirare palla lunga per Grop o un passaggio palla Grop, hanno creato 3-4 occasioni, se vuoi anche il calcio da fermo per amor di Dio, però hanno messo lì il 13°. Una squadra, il Kierlings, che palla a terra, piedi buoni, ne ha da vendere. Io non vedo perché non deve giocare a calcio. Però al momento non ce la fa, quindi. Ce la fa. Poi l'impressionante è stato il fatto che dopo aver preso gol dopo 4 minuti, la prima vera azione utile, sono subito sfilacciati. Toffolo è bravo, li ha messi lì, ha giocato in contropiede, giocano bene, ha dei giovani molto interessanti, da Giacomini ad Abban, perché Abban è tanta roba. Sì. Favero in mezzo che fa il bello e cattivo tempo, con uno come Candotti che gli ringhia attorno, e lì hanno perso un pochino le misure. Però io riesco, con gente come Buonopunto, Paolucci, Marangone, Battistini, Tardivo, bisogna giocare a calcio. Quindi un rimprovero anche al mister? Senza cattiveria, però provare quantomeno a giocare. Qualcosa di più. Tra le altre partite da sottolineare anche oltre Torrenese in promozione, molto interessante prima contro terza, ma per chiudere una battuta. Ne abbiamo parlato ampiamente già domenica nell'appuntamento del martedì con Marco Grussi del Pordenone. Chiudiamo Pordenone sabato alle 14 contro il Marano, forse con 2 punti in più. Sì. Vuol dire che tutto va nel verso giusto, però quanto conta? Dimmi che... Importante non perdere. Importante non perdere? Lo dico fuori dai denti. Se non perdi, prendi questi 2 punti in più, perché
regolamento alla mano dovrebbero darglieli, Sì, dovrebbero arrivare. se non succede qualcosa di qualche cataclisma romano, ma non vedo il perché. L'importante sarebbe non perdere. Se vinci parti a 1000, carichi a 1000 perché dici lo scontro diretto, accumuli altri 3 punti di vantaggio, ti rendi conto che comunque nell'1 contro 1 forse puoi avere qualcosa in più, però l'importante sarebbe non perdere. Vedremo le immagini, ne parleremo ampiamente domenica alle 19:30, vi aspetto. Questo è il quadro delle partite, c'è anche Triestina Saccidese. Ultimissima battuta prima di salutarci, ne abbiamo parlato la scorsa settimana nella Graphic Studio Taverniaco Calcio Femminile, dedicando la copertina, dedicando l'apertura di trasmissione per quella vittoria contro il Fortuna. Non è stata fortunata la gara di ritorno, sconfitta 2-0 dalle danesi, la squadra di Mister Rossi lascia la Champions per la seconda volta consecutiva. Prendere 2 gol in casa paghi. all'andata, sì. Cosa significa? Il calcio femminile in Italia proprio c'è ancora tanto da aspettare? Sì. Diciamo, senza nulla togliere a Tavagnacco che sta facendo miracoli da anni a questa parte, ma rispetto al calcio femminile, non so, degli Stati Uniti, della Germania, del Nord Europa abbiamo... Dopo la gara d'andata però qualcuno ci credeva, forse un pochino. Insomma, diciamo che poteva essere su un 51-49, però non è 2-1, comunque 3-2 è pesantino. È andata così, insomma. Questi sono i professionisti, cioè, poi dormivano alla storia. Loro fanno le professioniste, Esatto. In Italia sono ancora dilettanti. Per questo allora ne parliamo ancora a tutto campo, quando diventeranno professionisti ne parlerà la Rai, Sky, invece, ma chi lo sa? Chi lo sa, magari, vedremo quando accadrà, se accadrà. Nel frattempo, per tutto quello che riguarda i dilettanti, c'è A Tutto Campo con i gol, le immagini, potete seguirci ogni giovedì con l'approfondimento, il meglio alle 20, ma il prossimo giovedì alle 21 in prima serata in diretta. Grazie Mattia Pertoni, Messaggero Veneto, dicevamo ogni giovedì il meglio, vi lascio con tutti i gol, la clip finale, il meglio del calcio dilettante, i migliori gol, le giocate, musica e gol. Ci ritroviamo giovedì prossimo. Even though the dancing's done, don't worry 'cause the night is young. Who cares where we go? We're ready for the afterglow. Someone hold the sunlight back, 'cause we want this night to last. Smoke and lasers, love and rainbows, afterglow. We're ready for the afterglow. Lights and action, stronger attraction, afterglow.
sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good